So ben umano jo so e so ben umano jo so la ea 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 so ben umano jo so Ciao amico! Vorrei mangiare qualcosa Certo, certo! Sei mai stato in un ristorante africano? No Ah, vieni, vieni, vieni Grazie Iniziamo con questo Questo è un tipico vino dell'Africa occidentale Se bevi questo, prendi tua moglie 3 ore Mi piace, mi piace Vai Assaggialo Assaggia, vai Oh, shit! Com'è? Buono? Mi piace Ora arrivo Bevi, bevi Ecco Qua Questo si chiama Banquo e Ocra L'hai mai mangiato? No Prendi un pezzettino Mettilo dentro la salsa Oh, bravissimo Oh, com'è? E' buono? Bravissimo Arrivo, arrivo Buono Questo è a cercare con pesce fritto Questo è platano Buonissimo Assaggialo Com'è? E' buono? Eh, eh, eh Arrivo, arrivo Buono, sì, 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 sì Mangia veramente bene Acci, picchia, è tutto veramente buono Mamma mia Buono sì Ah, sì, però Insomma Questi africani che vengono qui Ci rubano le donne Ci rubano il lavoro Adesso aprono addirittura il ristorante Tu pensa Però Aspetta Sai cosa posso fare adesso? Adesso io me ne posso anche andare Senza pagare Sì, sì Guarda Adesso le faccio proprio vedere io a questi Sì, sì Basta, basta Deciso Mi alzo e me ne vado Scappo Fisio Ribane Dove vai? Eh? Pensavi di mangiare gratis E andare via Dopo tutto quello che avete fatto all'Africa 460.000 schiavi tu E puoi mangiare gratis Non, non, non Ma io, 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 io pago Pago, pago, pago anche il triplo Il quadruplo Il quadruplo Che cazzo mi hai fatto? Benvenuto in Africa Nooo Pensavi di mangiare gratis In un rispetto a me Lava Tutti il ritmo Sala Benvenuto in Africa Benvenuto in Africa Asanka Benvenuto in Africa Benvenuto in Africa